vediamo ora com'è possibile modificare il colore di sfondo della mia app per farlo è necessario cliccare col tasto destro del mouse e selezionare proprietà della scena si aprirà questa finestra in questa finestra lasciamo tutto così e andiamo a cliccare semplicemente dove c'è la scelta del colore di sfondo background color cliccando dove vogliamo in questa striscia compare la scelta del colore da questa barrettina se la tengo col tasto sinistro premuto del mouse e la trascino posso cambiare la gradazione del colore vogliamo l'azzurrino va bene lascio il tasto del mouse e seleziono quale tra questi milioni di azzurri qui si vede la anteprima del colore che scelgo ecco il colore è cambiato ovunque ma io vedrò solo quello che c'è all'interno del rettangolo un altro modo per modificare il colore di sfondo è andando nel project manager e dal menu della scena cliccare sui tre puntini e selezionare edit scene properties modificare le proprietà di scena e ritorno nella stessa identica schermata di prima dove posso scegliere un altro colore ok vado a vedere col doppio clic bene funziona allora salvo e continuo a creare la mia app ciao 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 Grazie a tutti.